Questa è un po' di bottiglia Si sta volando con il filometro Un saluto da Montelongo Montelongo o Flore? Aspetta Ti prendi il video Mi prendi il video Mi prendi il video Dottor Silvio 1, 2, 3, Silvio Andai in vigna Il video Vittorio Vittorio Ci provi Si Era un po' di bottiglia Ci ? Mirko vacji Vai rubo Quasi è un po' di quanto Mi piace il berbe Tu e tu beve io o te due questo primo è diverso Vittor, com'è? ha vittuto, ha vittuto il culo no, ah non tu vuoi che c'è butto no, no, no! ti addolo Vittoria a me ho? ti addolo Vittoria a me bevi! così è patto qui al video è cero ti capo che deve? che faccionto? tu fa nulla che beve che beve che beve ma è arrivato tipo solo molto bravo in giro oh e bravo ahahahah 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 BAM BATTO BATTO BATTO